Sia lodato Gesù Cristo. Prorompete insieme in canti di gioia, rovine di Gerusalemme, perché il Signore ha consolato il suo popolo, ha riscattato Gerusalemme. È motivo di gioia per noi, fratelli e sorelle, perché il Signore ci ha consolato mandando il suo Figlio per riscattarci, per liberarci. Questo deve essere e è per noi il motivo di gioia, il motivo di allegria. Non è che perché ci sono i regali, non è che perché dobbiamo festeggiare Natale, no, c'è un motivo della nostra festa. Il motivo è che Dio ha mandato il suo Figlio e questo Figlio è nato con lo scopo di riscattarci. E se Gesù è venuto per riscattarci, non dovremmo permetterci di vivere ancora nella schiavitù. La schiavitù di Satana, la schiavitù del peccato, la schiavitù dei nostri vizi. Dovrebbe finire questa schiavitù con la nascita. Purtroppo viene Gesù nel mondo, Gesù viene ancora come la luce, la vera luce che viene a scacciare le tenebre del male, di ogni forma di male, le tenebre del peccato. E questa luce illumina ogni uomo in questo mondo. Ma purtroppo il nostro mondo non lo riconosce, non lo accetta. Quanti oggi, fratelli e sorelle, nel nostro mondo accettano Gesù Cristo? Non guardiamo il nostro piccolo gruppo che frequenta la Chiesa regolarmente, che ha partecipato alla veglia di Natale, questo piccolo gruppo che è venuto ancora in chiesa stamattina per celebrare questo mistero. Ma guardiamo attorno a noi questa stragrande maggioranza che non vuole accogliere questa luce, che non vuole accogliere il Salvatore, colui che viene a riscattare il mondo. Purtroppo questa categoria ancora si permette di celebrare Natale senza Gesù Cristo. Addirittura alcuni di loro non vogliono neanche più la parola Natale, ma dicono buone feste, perché Natale evoca Gesù Cristo, rimanda a Gesù Cristo. Non lo vogliono neanche sentire. Dicono buone feste. È il momento, mettono al plurale le feste. Non è così, fratelli e sorelle. Noi dovremmo dire buon Natale, perché dietro la parola Natale c'è la nascita di Gesù Cristo. Noi che accogliamo Gesù Cristo lo dovremo accogliere in verità,
non di facciata, non mettendo la vernice soltanto, dicendo che abbiamo accolto Gesù Cristo, mentre continuiamo a vivere nelle tenebre. Se il nostro mondo non vuole riconoscere Gesù, noi lo dobbiamo riconoscere, che Gesù è nato, che Gesù è mio Signore, che Gesù è venuto a salvarmi, che Gesù ha compiuto questa salvezza incarnandosi, e io ho il dovere di attualizzare questo riscatto, questa salvezza. La vita cristiana che devo fare io è realizzare la salvezza, altrimenti la salvezza compiuta nell'incarnazione rimane sospesa in aria, rimane una parola senza implicazione reale nella mia esistenza. Io devo appropriarmi della salvezza di Gesù Cristo, come lo dice San Giovanni: a quanti però lo hanno accolto ha dato potere di diventare figli di Dio. Bisogna accogliere Gesù, accogliere la sua parola, accogliere il suo insegnamento, credere in Lui. Allora si diventa figlio, figlia di Dio. Gesù è venuto ad abitare in mezzo a noi. Come lo dice San Giovanni Evangelista, e il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Dunque, Gesù è venuto ad abitare in mezzo a noi. Non ci possiamo permettere di lamentarci della solitudine. Tu che ti lamenti della solitudine, non hai accolto Gesù? Non stai vivendo in intimità con Gesù? Perché ancora continua la tua solitudine mentre Gesù è venuto ad abitare con te? Oppure ti sei creato la tua solitudine, ti allontani da Gesù? Oppure non hai voluto accogliere Gesù in casa tua, nel tuo santuario interiore, nel tuo cuore, nella tua anima? Ecco perché ti lamenti che sei solo, che vivi nella solitudine. Chi ha celebrato Natale, chi ha accolto veramente Gesù Cristo, non si può mai lamentare della solitudine, perché Gesù è venuto ad abitare in mezzo a noi. E se Gesù è venuto ad abitare in mezzo a noi, sei tu che devi fare tutto il tuo possibile per stare con Gesù, perché Gesù sta con noi. Quanto tempo dedichi per ascoltare la sua parola, che troviamo nei Vangeli, per scacciare la solitudine? Quanto tempo dedichi al giorno per sederti, inginocchiarti sotto il tabernacolo? Quanto tempo dedichi al giorno? E perché ti lamenti della solitudine se non fai compagnia a Gesù? Dunque è Gesù che si deve spostare, andare da te, tu non devi andare da Gesù, e Gesù è già venuto in questo mondo, e tu, nella tua prepotenza, Gesù ti deve seguire ovunque vai, mentre tu non vai a trovarlo dove si trova. Non lo vuoi accogliere nell'Eucaristia dove si dona a te, non lo vuoi neanche vedere nei poveri che stanno davanti a te.
Non vuoi vedere Gesù nei fratelli e sorelle che ti circondano, nei bisognosi? Non vuoi vedere Gesù? Ma che cosa aspetti ancora? Molte persone si sentono da sole. Perché? Perché non vogliono prendere la vita di Gesù, non vogliono vivere con Gesù. Dunque, fratelli e sorelle, Gesù è nato, Gesù è venuto a vivere con noi, perché Gesù sa benissimo che la vita su questa terra senza di Lui è difficile, complicata. Non ce la possiamo fare da soli. Ci sono sempre tanti problemi, difficoltà che sorgono ogni giorno e che sorgeranno ancora. Gesù è venuto perché? Gesù è venuto per darci la carica, per darci la forza. Gesù è venuto perché senza la sua presenza non ci possiamo salvare l'anima. Siamo automaticamente condannati alla dannazione eterna. Gesù è venuto a stare con noi per spingerci, per fare accendere il nostro motore, per mettere il motore in moto, così cammineremo, andremo avanti. Ma se Gesù è nato, Gesù è venuto in questo mondo, noi ci continuiamo a comportarci come se Gesù non è mai venuto in questo mondo. Di chi è la colpa? Di chi è la colpa? Dunque, fratelli e sorelle, io vi invito a realizzare la presenza di Gesù nella tua vita, nella tua famiglia, nella tua chiesa. Gesù è presente, Gesù è nato, Gesù è venuto per te. Non devi essere indifferente alla presenza di Gesù. Vivendo nell'indifferenza della presenza di Gesù, ti stai creando tutti i guai della tua vita. Sia lodato Gesù Cristo.